In una nota inviata a Fanpage It, l'investigatore Ezio Denti smentisce l'accostamento alla vicenda del divorzio tra Francesco Totti e Ilaria Blasi e al presunto lavoro di investigazione che la conduttrice gli avrebbe commissionato. In una nota inviata a Fanpage It, l'investigatore Ezio Denti smentisce il suo coinvolgimento nel caso della separazione tra Francesco Totti e Ilaria Blasi. L'uomo era stato indicato come l'investigatore privato al quale la conduttrice dell'Isola dei Famosi si sarebbe rivolta e che, dietro un compenso pari a circa 75.000 euro, avrebbe presentato a Ilaria le prove del tradimento dell'ex marito. Una circostanza che Denti smentisce integralmente. Tengo a precisare che ho provveduto a smentire prontamente le relazioni circa il mio presunto coinvolgimento nella vicenda Francesco Totti-Ilaria Blasi. Rilasciando una dichiarazione a mezzo ad un Cronos, già in data 19 settembre 2022. Qualche ora dopo la divulgazione delle prime notizie a riguardo, pubblicate da numerose testate giornalistiche. Tra cui Il Tempo It e Libero Quotidiano It come da Link in Calce. Sono impegnatissimo con il lavoro e non ho il tempo materiale né sono avvezzo ad autocelebrarmi. Ricercando e leggendo notizie che mi riguardano, per poter produrre smentita ogni qualvolta che la stampa e i media scrivono qualcosa su di me. Se avessi bisogno di pubblicità, proprio come qualcuno ha insinuato, allora sì che lo farei. Cavalcando l'onda, ma non è un modus operandi che appartiene alla mia professionalità. Rivolgendosi quindi ad Alessandro Simeone, avvocato che rappresenta Ilaria Blasi e che aveva già smentito il coinvolgimento dell'investigatore, Denti conclude. Perché l'avvocato Simeone che, fino a venerdì 13 ottobre, non ha mai smentito articolo alcuno. Nonostante sino ad ora, ne siano usciti a bizzeffe di ogni tipologia, ha deciso di intervenire solo adesso, dopo più di un mese. Concludo asserendo che un caso di cornea, seppur eccellente visto che coinvolge Francesco Totti e Ilaria Blasi. È per me inezia, un lavoro dozzinale e poco importante, inoltre, non me ne sarei mai vantato. Thank you.